Ho fatto davvero tanti errori durante la mia prima operazione immobiliare. Trovi sotto in descrizione un video in cui racconto i dettagli di quell'operazione. Eppure ci sono 3 errori di quell'operazione che reputo particolarmente significativi. Significativi per quale motivo? Semplicemente perché sono degli errori che ho visto fare più e più volte a diversi aspiranti investitori immobiliari alla prima operazione immobiliare. Ma vediamo insieme quali sono questi 3 errori, iniziando subito dal primo errore, ovvero sia sottostimare l'importanza della rasatura. Alla prima operazione immobiliare non sapevo neanche che fosse una rasatura, probabilmente ne avevo soltanto una vaga idea. La rasatura è quel procedimento che permette di rendere una parete omogenea, una parete che precedentemente aveva una texture ruvida e irregolare, la cosiddetta parete a buccia d'arancia. E questa era proprio la situazione in cui mi ero trovato, sì, perché avevo dato una mano di bianco su tutte le pareti e le pareti ovviamente si presentavano in maniera molto più gradevole. L'appartamento era un classico appartamento anni 70 da riprendere, però avevamo anche un'altra idea di per sé ottima, ovvero sia quella di mettere dei faretti nel controsoffitto ribassato nel corridoio. Questa di per sé era un'ottima idea, con però un punto di attenzione. Il punto di attenzione era che i faretti sparavano una bellissima luce che però andava a evidenziare tutti i problemi presenti sulle pareti. Diciamo che il corridoio non aveva una grande luminosità e questa mancanza di luminosità andava a coprire le imperfezioni delle pareti, che invece ogni volta che si accendevano le luci dei faretti venivano evidenziate, quindi le imperfezioni delle pareti erano sotto i riflettori. Pareti che col senno di poi avrebbero necessariamente avuto bisogno appunto di una rasatura. L'intervento di rasatura deve essere pianificato perché molto spesso è necessario integralmente in un appartamento. Difficilmente si può rasare una parete sì o una parete no, ovviamente esistono delle eccezioni, anche perché la differenza tra una parete rasata e una parete non rasata è evidente. Quindi questo è un intervento che va assolutamente pianificato in anticipo, va assolutamente messo nel conto economico quando lo si sta preparando, perché altrimenti può dare dei problemi, come nel mio caso in cui i faretti installati, una scelta intelligente, però andava a evidenziare un problema che poi nella vendita comunque è emerso con l'acquirente e ci ha costretto anche a ritoccare il prezzo. Il secondo intervento di cui voglio parlare è quello di abbattere delle pareti quando non è necessario. Sì, perché alla prima operazione immobiliare c'è sta un po' la tendenza a voler strafare, mentre l'approccio corretto sarebbe quello di fare il minor numero possibile di interventi. E per quanto riguarda l'abbattimento della parete, è proprio quello che facemmo. Andammo a battere la parete divisoria, come spesso succede, la parete che divideva, in altre parole, il soggiorno dalla cucina, per creare un ambiente living, guadagnare metri quadrati e quindi dare anche un'idea di spaziosità, di ariosità completamente diversa rispetto ai 2 ambienti che separatamente erano più contenuti, ovviamente come dimensione. Questo, anche come nel caso dei faretti, anche questa era una buona idea, anche in questo caso con un punto di attenzione, perché avevamo sottostimato, anche in questo caso, il costo che sarebbe stato richiesto non soltanto per l'adeguamento dell'impianto elettrico, che ovviamente andava rivisto, ma anche per quanto riguarda il cosiddetto scalino che si crea tra i 2 ambienti. Sì, perché molto spesso quando si va a battere una parete, molto spesso non c'è coincidenza tra il livello di un ambiente e quello di un altro. Questo che cosa significa? Che si crea, conti fatti, uno scalino tra i 2 ambienti, quindi un dislivello. Questo dislivello ovviamente deve essere compensato con l'intervento di un auto-livellante che poi permetta di pareggiare la differenza di altezza tra i 2 ambienti. Ovviamente da una parte sia l'adeguamento dell'impianto elettrico sia la presenza del livellante hanno un costo aggiuntivo che da parte nostra non era stato quantificato e che comunque ha fatto lievitare i costi del business plan. Quindi il consiglio è sempre quello: cerca di abbattere meno pareti possibili, anche perché molto spesso, anche nella prima operazione, molto spesso i business plan hanno dei numeri molto precisi che devono essere rispettati. Quindi meglio evitare di imbarcarsi in attività che non sono strettamente necessarie. Un'attività che sarebbe potuta essere considerata strettamente necessaria, anche se fosse stata la prima operazione immobiliare,
sarebbe stato magari un intervento in cui un appartamento che aveva uno studio veniva allargato per farlo diventare una camera, quindi trasformando magari un appartamento bicamere in un tricamere con un bel salto di qualità a livello di valore di mercato dell'immobile. Ma questo è un altro discorso che riguarda il futuro. Torniamo invece al passato, quindi a questa prima operazione immobiliare, e il terzo errore significativo di cui voglio parlarti riguarda la scelta dei materiali. Sì, perché molto spesso durante la prima operazione immobiliare si fanno degli errori. Questi errori sono sostanzialmente due: o si scelgono dei materiali di qualità veramente essenziale, passami il termine, bassa, oppure si scelgono dei materiali troppo costosi. La bravura in questo caso è scegliere il giusto equilibrio sulla base del target a cui ti va a vendere l'immobile e ovviamente il prezzo di mercato. Quello che successe durante questa prima operazione immobiliare fu il primo degli eventi che ti ho raccontato, ovvero sia andammo a scegliere dei materiali di qualità veramente essenziale, e questo è un punto fondamentale. Erano altri tempi, ma attualmente comunque la clientela è diventata molto informata sulla qualità dei materiali, e quindi ti sconsiglio assolutamente, a meno che il target della tua operazione immobiliare non lo richieda, di scegliere dei materiali, ma non soltanto di qualità base, per così dire, ma anche che non presentino delle finiture. Ad esempio, per quanto riguarda le porte, mi raccomando a scegliere delle porte che abbiano comunque dei dettagli caratteristici che comunque permettano di far capire all'acquirente che si sono scelte delle porte con un certo criterio di qualità. Anche l'importanza delle maniglie è fondamentale. Anche una semplice maniglia su una porta vecchia o su una porta che è stata ripresa può completamente cambiare l'immagine che questa porta dà poi nell'insieme della ristrutturazione. Questo per non parlare di altri dettagli relativi all'appartamento, come ad esempio la scelta dei pavimenti o ancora le scelte che riguardano le piastrelle e anche i sanitari. Anche per quanto riguarda i sanitari, per esempio, esiste un abisso di differenza tra i modelli base anche delle serie conosciute e magari dei modelli di serie magari meno conosciute ma dalle forme particolari che comunque trasmettono anche visivamente un impatto completamente diverso. Quindi mi raccomando, allontanati dai prodotti base, perché basta anche spostarsi di poco verso dei prodotti attentamente selezionati. Io ad esempio utilizzo sostanzialmente dei template per le ristrutturazioni, scelgo sempre gli stessi materiali, le stesse piastrelle, gli stessi pavimenti a seconda della tipologia di intervento richiesto. Fai in modo comunque di svincolarti da materiali di finiture di basso livello, a meno che ovviamente non siano richieste dal tipo di acquirente a cui è rivolto l'immobile. Detto questo, spero di averti dato una panoramica dei 3 errori significativi che si fanno e che ho fatto durante la prima operazione immobiliare. Metti like, iscriviti al canale per avere sempre aggiornamenti e contenuti di questo tipo. Fammi sapere nei commenti che cosa ne pensi. Come sempre ti ringrazio e ci vediamo al prossimo video.